le piante da quelle di seta fino a quelle più arruffate gli animali da quelli a pelo fino a quelle a scaglie le case dalle tende di crine fino al cemento armato le macchine dagli aeroplani al rasoio elettrico e poi gli oceani e poi l'acqua nel bicchiere e poi le stelle e poi il sonno delle montagne e poi dappertutto mescolato a tutto l'uomo ossia il sudore della fronte ossia la luce nei libri ossia la verità e la menzogna ossia l'amico e il nemico ossia la nostalgia la gioia il dolore sono passato attraverso la folla insieme alla folla che passa